Allora, siamo qui con Gerardo Chossois. Gerardo Chossois è il direttore di Can Classique, è un critico francese che si occupa di cinema classico, di cinema popolare, di cinema d'autore, insomma ha un occhio molto attento alla storia del cinema. La sua ultima fatica che siamo qui a presentare è un libro molto interessante su Mario Bava. Noi sappiamo che Mario Bava è un autore che è stato scoperto dalla critica francese, ricordiamo lo spazio che gli hanno dato i Cahiers du Cinéma, Midi Minuit Fantastique, anche Positif, insomma sono tre riviste diverse tra loro, ma tutte e tre hanno in comune il fatto di aver scritto delle pagine importanti su Mario Bava. E oggi il libro di Gerardo Chossois aggiunge qualcosa alla conoscenza di Mario Bava. Sarebbe interessante se Gérard ci dicesse come mai ha voluto fare questo libro, perché proprio adesso e perché proprio Mario Bava. Je ne sais pas si tu veux la traduction ou tu as compris, Gérard. Juste sur la fin, la question c'est comment j'ai découvert La Mario question Bava. c'est pourquoi Mario Bava maintenant et dans quel cadre tu vas le situer dans tes connaissances critiques. Oui, alors il y avait effectivement, ça nous a paru assez étrange de pouvoir publier ce livre à peu près en même temps que le centenaire de Federico Fellini, parce que là, cette année, on célèbre Fellini et à Cannes Classics, on aurait dû passer le premier film de Fellini, on aurait dû passer La Strada, il y avait ce merveilleux documentaire d'Anselmo dell'Alma, et on a eu cette possibilité en fait parce qu'il y a eu un événement autour de Mario Bava avec la ressortie en France de 3 films. Alors, il y avait les 6 femmes pour l'assassin, d'une part. D'autre part, il y avait toute une actualité DVD, vidéo, Blu-ray autour de Mario Bava. Et pour accompagner ça, on a eu la grande chance de pouvoir enfin concrétiser cette grande envie qu'on avait d'écrire avec mon ami Romain Van Destichel autour de Mario Bava. Et donc, pour accompagner à la fois ces séances qui allaient essaimer dans toute la France, et puis aussi ces sorties DVD Blu-ray, puisqu'on a même enregistré une discussion d'1 heure autour des 3 visages de la peur. Donc, il y avait cet accompagnement possible. Après, pourquoi parler de Mario Bava en 2020 ? Enfin, le livre est sorti en 2019, mais on en parle toujours. J'étais encore en Bretagne en train de présenter Les 3 visages de la peur il n'y a pas plus tard que 2 jours. Pourquoi parler de Mario Bava encore à notre époque ? Je crois, et Romain partage cet avis, qu'il y a tout un aspect visuel et une grande force dans ces propositions picturales qui nous sont faites par Mario Bava. Et à l'heure actuelle, avec toutes les ressorties, toutes les restaurations de films, ce qui est assez incroyable, c'est qu'on repart vers des couleurs très très fortes qui sont la marque de fabrique de Mario Bava. Donc, à notre époque, c'est un auteur vraiment qui a toute sa place pour montrer la diversité des couleurs, d'où le titre du livre, Le magicien des couleurs, parce que pour nous, c'était vraiment ça. Et ce qui est étonnant, c'est qu'on a redécouvert des choses, comme par exemple les photos d'exploitation des 3 visages de la peur, les photos qui étaient sur les devantures des cinémas, étaient de couleurs très très fortes, c'est-à-dire qu'ils avaient pris des plans du film et qu'ils avaient fait telle actrice entièrement en jaune, tel plan du film entièrement en rouge, en bleu, uniquement des couleurs très très fortes qui étaient sur les devantures des cinémas. Donc ça nous a renforcé dans l'idée qu'effectivement il fallait à nouveau parler de Bava, et puis ça faisait quand même pas mal d'années qu'il y avait eu la redécouverte de Mario Bava en France. Ça datait du milieu des années 90, 95 exactement, avec Jean-Louis Letras qui avait écrit ce merveilleux livre qu'il avait dirigé. Et puis après, il y avait Jean-François Roger qui s'était battu pour que Bava puisse être découvert. Et on se disait que en 2019-2020, il y avait vraiment la possibilité de pousser à nouveau pour que Bava soit apprécié à nouveau avec toutes ces ressorties livres, DVD Blu-ray e en salle. Allora, diciamo che nell'anno del centenario di Fellini, ovviamente Can Classic doveva dare uno spazio molto importante appunto a Fellini,
con la proiezione del suo primo film, con la proiezione della strada, di un bel documentario che ha fatto Anselma Dell'Olio proprio su Federico Fellini. Ma contemporaneamente ci sono stati dei fatti che ci hanno fatto pensare che poteva esserci un nuovo libro su Mario Bava. Questi fatti sono l'uscita di 3 suoi film nelle sale, in particolare di 6 donne per l'assassino, molte uscite in DVD e insomma un ritorno d'attenzione da parte di chi programmava le sale, la televisione, eccetera, su Mario Bava. L'attualità di Mario Bava, secondo me, è proprio garantita dalla possibilità di vedere questi film restaurati, e perché, come titoliamo il nostro libro, lui è il mago dei colori, ed è proprio per quanto riguarda i colori dei suoi film che noi vediamo, come dire, una forza pittorica, una forza artistica che era veramente sconosciuta all'epoca, e questo è rinforzato anche da alcune scoperte. Per esempio I Tre volti della paura, che è uno dei film che abbiamo presentato, che io stesso ho presentato in Bretagna e da altre parti. Abbiamo scoperto delle foto di scena di lavorazione in cui proprio Mario Bava lavorava sui fotogrammi del film facendoli con dei colori molto forti, una donna gialla, un sfondale rosso e così via. Quindi abbiamo capito io e il mio coautore che poteva essere un qualcosa di importante lavorare proprio sull'aspetto pittorico di Mario Bava, sul suo essere per l'appunto un mago dei colori. Diciamo che dopo gli anni 60, dopo la scoperta negli anni 60 di Mario Bava dalle riviste di cinema francesi, negli anni 80 ci sono stati degli altri momenti di attenzione. Lepra ha scritto un bel libro, e anche Roger ha lavorato per far vedere i film di Bava, perché Bava avesse una sua importanza. Pensavamo che, essendo passati 30 anni da quell'epoca, si poteva proporre un nuovo libro proprio che avesse una nuova interpretazione di Mario Bava, che potesse essere questo libro, appunto il nostro libro. Io vorrei tornare su questo argomento, perché appunto l'importanza di Mario Bava. Allora, ci sono periodicamente degli autori del cinema popolare che vengono riscoperti e poi magari vengono dimenticati. Per esempio, io qui parlo personalmente, negli anni 70 per me un momento importante è stata la riscoperta di Raffaello Matarazzo, anche quello un autore che è stato riscoperto prima dai francesi e poi dagli italiani, perché l'unica intervista a Raffaello Matarazzo l'ha fatta Bernard Eisenschitz, giovanissimo, è riuscito a fare questa intervista con questo autore di melodrammi che è morto nel 66, quindi diciamo di certo io non l'ho conosciuto, la mia generazione non l'ha conosciuto. Ecco, Matarazzo oggi è abbastanza dimenticato. Io ho scritto un libro su Riccardo Freda negli anni '80, anche Riccardo Freda è qualcuno che ha avuto una sua fase d'attenzione, adesso è dimenticato. Invece la costante di Mario Bava è che periodicamente ci sono degli autori come Gérald de Chossois, come gli autori che abbiamo citato, che lo riscoprono non solo in Italia ma anche all'estero, no? E sono autori importanti, o anche gente di cinema importante, no? Per esempio Tim Burton è uno che su Mario Bava ha detto delle cose molto, molto importanti, no? Cioè dice che è stato importante per il suo cinema. Allora io credo che proprio questo ci porta alla modernità di Mario Bava, cioè mentre gli altri, cioè Riccardo Freda, che è un autore che io amo molto, è un autore che è legato a un certo periodo della storia del cinema e che oggi lo studiamo pensando a quel periodo. Invece quando vedo Sei donne per l'assassino, penso davvero che potrebbe essere un film che non dico che è stato girato la settimana scorsa, ma insomma un film che ha una sua attualità molto più forte, no? Allora, vorrei con Gérard parlare proprio della modernità di Mario Bava. Je ne sais pas si tu as compris, je disais que Matarazzo, Freda ont été découverts, mais ça partait à une période différente. La modernité de Mario Bava, c'est quelque chose qui m'intéresse beaucoup et je voudrais que tu dises quelque chose sur ça. Oui, alors c'est vrai que c'est quelque chose qui nous, qu'on avait tout le temps à l'esprit quand on a travaillé sur Mario Bava, parce que
Et ce qui est vraiment très étonnant, c'est que on parlait beaucoup de modernité, de cinéma moderne quand on a eu l'Aventura, là il y a Les Adolescentes de La Tuada qui vient de ressortir en France, qui est un film d'une modernité totalement incroyable, hein, qui va vraiment dans le même sens qu'Antonioni, enfin en tout cas pour moi, c'est vraiment surprenant. La même année, on avait aussi la Dolce Vita, donc c'est exceptionnel de penser qu'on avait cette modernité qui se révélait. Avec Bava, à la même époque, on a un film, le Masque du démon, qui est à la fois un film qui est inspiré de la Hammer, qui va vers ce conte gothique, et tout de suite après, Bava va se révéler, enfin en tout cas selon nous, dans un univers qui lui est tellement propre, mais qui va réinterpréter sa modernité à sa façon. Parce que ce qui nous a vraiment surpris, c'est qu'à chaque fois, Bava va dans le sens de l'époque. Quand il travaille sur, par exemple, Danger diabolique, on est en plein dans les bouleversements sexuels et sociétaux de la fin des années 60. C'est vraiment étonnant. Quand Bava va aller après dans un cinéma avec encore moins d'argent et dont Cani Arrabbiati va se retrouver coincé pendant des années, on est dans un cinéma qui nous parle des brigades rouges, de l'enfermement de la société, du fait que les gens ne puissent plus aller vers l'extérieur sans être témoins d'actes et de méfaits véritablement terroristes. À chaque fois, ce qui est vraiment étonnant avec l'univers de Bava, c'est que plus on se plonge dedans, plus on s'aperçoit qu'il nous parle de la société italienne. Donc, à la fois, il y a cette modernité historique qui vraiment nous a paru importante. Et puis, cinématographiquement, il y a une avancée très littéraire. Là-dessus, il partageait ça avec Freda. Hein. Je pense que là, c'est assez évident, ou même avec Fulci. Et cette modernité aussi, elle va se manifester de manière visuelle, parce qu'il y a de tels motifs chez Bava qui se répètent de film en film que finalement, il va contribuer à redéfinir un type de cinéma très populaire, mais qui va rester dans le temps, parce que c'est comme s'il appliquait à chaque fois sa propre vision des choses suivant les genres sur lesquels il va travailler. Questo è molto, molto interessante quello che ha detto Gerardo Chaussot. Allora, lui dice, noi abbiamo, quando pensiamo agli anni 60, pensiamo a dei film che ci raccontano la modernità del cinema. Insomma, gli anni 60 sono gli anni della Nouvelle Vague, del nuovo cinema un po' in tutto il mondo, no? Sono solamente la Nouvelle Vague francese, ma anche il cinema nuovo, il New American Cinema, il nuovo cinema polacco, il nuovo cinema inglese, insomma, il nuovo cinema tedesco e così via. E in Italia pensiamo a dei film che hanno una modernità incredibile, che sono Antonioni, oppure La Dolce Vita. La Dolce Vita è un altro film che è collocato 60 anni fa, ma insomma che ci parla e ci dice delle cose anche per oggi. In quello stesso anno Mario Bava presenta il suo film d'esordio, La maschera del demonio, che è un film solo in apparenza un film di genere, no? Perché è un film che ha un aspetto gotico, ma anche una storia d'amore, balla un po' attraverso questi vari temi e ci consegna una modernità che è molto forte, che ritroviamo anche negli altri film di Bava. Quando lui è nella seconda metà degli anni 60, credo sia 67 o 68, fa Diabolic, il film con John Philip Lowe, Marisa Mel, prodotto da De Laurentiis. Beh, lì lui ci racconta tantissimo di quella che era, diciamo, il tipo diverso di sessualità che si viveva in quel particolare momento della storia del costume non solo italiano. Ancora dopo, negli anni 70, lui fa un film che si chiama Cani Arrabbiati, in cui abbiamo tutta una serie di tematiche che sono quelle che in quel momento si proponevano di fatto le Brigate Rosse, insomma, cioè. E poi ci sono delle costanti nei suoi film, degli elementi che ritroviamo film dopo film, che ci dicono che di fatto lui ha sempre saputo essere
molto coerente con l'epoca che stava vivendo. Cioè il suo cinema, anche se è un cinema di genere, anche se diciamo superficialmente può essere considerato un cinema astratto, un cinema che non tiene conto della realtà che lo circonda, in realtà ne tiene tantissimo conto, e proprio per questo è un cinema fortemente moderno, fortemente diverso dagli altri autori di cinema popolare. Ecco, il cinema popolare italiano, no, è uno degli argomenti su quale si dice tutto e il contrario di tutto, no? Poi adesso c'è stato Quentin Tarantino, che come sappiamo ha fatto un sacco di lavoro sul cinema popolare, c'è i fratelli Coen, già citato Tim Burton, Joe Dante, insomma sono tanti nomi importanti del cinema internazionale che dicono che il cinema popolare italiano è stato importante. Io ho incominciato un mio vecchio libro sul cinema mitologico, che si chiama Il grande libro di Ercole, con una citazione di Serge Danet tratta da L'exercice a été profitable, monsieur, un libro che Serge Danet aveva pubblicato nel 1993, in cui racconta una nota, credo che fosse al Festival di Locarno, e racconta di Simon Misrahi, che l'ha incontrato per la conferenza stampa di Negulesco per scortare Freda, e poi racconta è ancora più buffo che Freda e Cottafavi, che a Locarno si sono abbandonati a uno show comune e velenoso, ritengono di essere sulla buona strada per seppellirci, cosa che poi è successa davvero, perché Freda e Cottafavi sono morti molto anziani, Misrahi e anche Serge Danet purtroppo sono morti prima di loro, quindi è una persistenza di questo cinema popolare che è molto importante. Ora, io credo che, Gerard, adesso poi te lo traduco perché questo magari è un po' più difficile, io credo che io il cinema popolare l'ho sempre amato molto, bisogna stare attenti a non fare in maniera che si facciano dei paragoni impropri, cioè io sono contrario a quelli che dicono che, non so, per dire, che Freda è meglio di Antonioni, che Bava è meglio di Fellini, così come sono contrario a quelli che dicono che Freda è peggio di Antonioni e Bava è peggio di Fellini. Io penso che sono due cose diverse, sono due mondi che sono differenti, vanno analizzati in maniera diversa, perché sono due grandezze entrambe che però non sono direttamente paragonabili, facevano un cinema diverso in ambiti diversi, con mezzi diversi, ed è come paragonare uno che va in bicicletta con uno che va con la Ferrari, cioè dipende cosa stai facendo. Se stai facendo il Tour de France devi farlo in bicicletta, se sei a Monza è meglio girare con la Ferrari perché ovviamente va più veloce. La Ferrari di adesso forse un po' meno, ma insomma, questa è la cosa. Allora io credo che bisogna stare attenti lo dico proprio io che ho passato la mia vita a studiare il cinema popolare italiano, a una rivalutazione critica a senso unico, per cui questi autori sono meglio degli autori importanti. Non è vero, sono semplicemente diversi. Je ne sais pas si tu as compris, j'ai dit que c'est pas possible faire une comparaison en disant Bava c'est mieux que Fellini, Freda c'est mieux qu'Antonioni. En même temps, on se trompe, on dit que Antonioni est mieux que Freda et Fellini est mieux que Bava. Ils sont différents. Ce sont des auteurs différents on peut les étudier, on peut les aimer contemporainément parce qu'ils sont des choses différentes, comme un vélo et une machine pour la Formule 1. Ils sont des choses très différentes entre eux. Je suis tout à fait d'accord avec ça. Je pense qu'effectivement, on peut aimer différents types de cinéma. On peut aimer du cinéma d'art, on peut aimer le cinéma populaire, on peut y trouver d'énormes qualités. Là-dessus, avec Romain, pour nous, c'était évident qu'il y avait cette échelle de valeur, même si elle existe, évidemment, parce que on ne défend pas un film de Fellini ou d'Antonioni comme on peut défendre un film de Freda ou de Bava. On peut apprécier les deux. Après, je pense que c'est pour ça aussi que dans le livre, on s'est beaucoup penché sur l'aspect économique de ces films. Pour nous, le cinéma de Mario Bava, et c'est ce qu'on dit dans l'introduction, c'est un cinéma de la contrainte, et la contrainte, elle est financière. Le cinéma, c'est une industrie. Chaque film est un prototype.
Et on voit bien avec les films de Bava qu'effectivement, les créations qui sont uniques, un film comme Le corps et le fouet, par exemple, est vraiment un film unique, à la fois de par ses thèmes, la musique, le, tout cet aspect sexuel qui est travaillé est un film, oui, véritablement unique en son genre. Et ça, c'est du cinéma d'exploitation parce que ce qu'on cherche à faire, c'est à faire que le spectateur aille à guichet dans la salle de cinéma pour voir un film, mais un film qui sera différent. Est-ce que on n'a pas envie, quand on va voir un film, à l'époque, quand on va voir un film de Fellini, on va voir un film différent. Si on parle, alors là c'est plus tard dans le temps bien évidemment, mais si on parle de Satyricon, c'est un film qui est complètement ailleurs. C'est un film qui va vraiment vers un ailleurs de cinéma, comme Bava le faisait à une époque. Et pour nous, il y a cette échelle de valeur, elle nous empêche. Elle ne doit pas nous empêcher de prendre du plaisir, qu'on aille voir un film populaire ou qu'on aille voir un film d'art et qu'il soit un film avec une grande ambition à la fois artistique, à la fois économique, à la fois intellectuelle, bien évidemment. Et je pense qu'on peut trouver autant de plaisir à faire fonctionner son intellect quand on va voir l'Aventura que si on va voir Le Masque du démon ou que si on va voir Danger diabolique. Et ça, c'est vraiment quelque chose qu'on avait tout le temps à l'esprit avec Romain. Par exemple, en France, nous, ce qu'on regrette avec mon ami Romain, c'est que là, il devait y avoir une rétrospective Rossellini au Festival de La Rochelle, qui n'a pas pu avoir lieu, et qu'on ne parle pas plus de Rossellini en ce moment, qui était un grand penseur, un grand auteur de cinéma, et qu'il ne retrouve pas la place qui lui est due dans le cinéma à l'heure actuelle. Et on sait bien que c'est parce que le cinéma de genre a beaucoup de fans qui accompagnent le cinéma, qui le défendent, qui achètent les DVD, qui vont voir les films. Et c'est plus difficile avec du cinéma d'art tel qu'on le concevait en Italie ou que nous, on appelle en France l'art et essai. Et on voit bien avec le centenaire de Fellini qui n'est pas célébré autant qu'il le devrait. Et paradoxalement, Mario Bava est plus accompagné. Mais pour nous, ça n'a aucun intérêt. On peut aimer autant Fellini que Bava, y trouver du plaisir et réfléchir tout autant. Questo è molto, anche questo è molto importante. Gérard de Chaussois ha detto che proprio il lavoro che hanno fatto lui e Romain per fare questo libro va proprio in questa direzione. Diciamo che il cinema è un'industria, è un fatto economico, i film d'arte sono fatti per avere un pubblico, i film esploitazione, i film diciamo commerciali sono fatti anche quelli per avere un pubblico. Il problema è che sono dei pubblici che possono anche coesistere. Uno può provare un piacere a vedere un film di Antonioni, di Fellini, di Rossellini e contemporaneamente può provare piacere a vedere un film di Bava. Ogni film è un prototipo da questo punto di vista. Per esempio, se noi prendiamo La frusta e il corpo di Mario Bava, che è un film che ha avuto problemi di censura e che ha al suo interno un racconto della sessualità che è molto avanzato, sicuramente diciamo può intercorrere un paragone con un film molto più ricco che è il Satyricon di Fellini, dove anche lì si parla di sessualità, ma si parla dello stesso argomento con due mezzi molto diversi. Il film di Mario Bava è un film a basso costo, il film di Federico Fellini, il Satyricon, è un film a largo budget, quindi sono diciamo entità diverse che però raccontano la stessa cosa e che nessuna delle due impedisce il piacere di vederne l'una e l'altra. Uno può provare piacere, entusiasmo, interesse a vedere il satirico, come può provare piacere, entusiasmo, interesse a vedere La frusta e il corpo. Ma di più ci sono dei registi dimenticati nel cinema popolare, ma ci sono dei registi dimenticati purtroppo anche nel cinema d'autore. Per esempio al Festival di La Rochelle quest'anno ci doveva essere una retrospettiva completa che non si è potuta svolgere sempre per questo Covid che ci distrugge tutte le nostre iniziative, che era una retrospettiva completa di Roberto Rossellini. Roberto Rossellini è un grande assoluto, una persona
che ha fatto del cinema straordinario, che era avanti a tutti e che oggi non ha l'attenzione che merita. Quindi Rossellini, che è un grande autore, anche lui si trova nella situazione di essere un dimenticato, proprio come a un certo punto lo sono stati Freda, Matarazzo, Bava, eccetera, eccetera. Quindi dobbiamo lavorare su tutto e avere proprio come punto di riferimento il fatto che noi possiamo provare piacere sia nel vedere un film popolare, un film d'avventura, un film d'esploitazione, di sfruttamento commerciale, sia nel guardare un film d'arte, un film d'autore. Questo credo che sia lo spirito giusto per fare questo lavoro, ed è anche un po' lo spirito che anima questo libro del quale stiamo parlando, che è veramente un libro importante, perché su un argomento del quale si è parlato molto riesce a dare una visione diversa e una visione, diciamo, molto contemporanea, molto attenta, che non a caso viene da una persona che si occupa, diciamo, di restauro e di riproposizione di storia del cinema tutti gli anni nel festival più importante del mondo, che come sappiamo rimane il Festival di Cannes. Io vorrei sapere ancora un'ultima cosa da Gérald, su che cosa stai lavorando adesso, cioè nel senso, questa tua attività sia diciamo, di critico, di scrittore, sia di organizzatore di festival a Cannes, all'Institut Lumière, insomma in giro per il mondo, su quali sono le prossime cose sulle quali tu lavorerai, che sono les prochains projets que tu as du point de vue de direction de festival, de l'Institut Lumière, et aussi du point de vue éditorial. Qu'est-ce que sera ton intérêt dans les prochaines périodes? Je pense qu'il y a trois choses quand on travaille sur Cannes Classics, c'est de célébrer à la fois les grands auteurs tels qu'on l'a fait cette année avec Antonioni, avec Fellini, avec Godard, dont on a passé à bout de souffle, qui a aussi passé à Imagine Ritrovata, qu'on a pu passer au Festival Lumière. Je pense qu'il y a cette partie-là qui est vraiment très importante. Je pense que les grands auteurs, il faut toujours revenir dessus. Il faut revoir les films de Fellini tout le temps. Il faut revoir les films de Godard pour vraiment bien comprendre et que ça perdure. Que les jeunes générations, que les plus jeunes, on a 15, on a 20, on a 12 ans, on peut voir les films, pas toujours au même moment, mais que ces grands auteurs soient constamment vus. Après, on a des redécouvertes où là, on a des grands auteurs qui ont fait l'histoire de Cannes ou d'autres festivals ou l'histoire du cinéma, qu'il est bon de pouvoir remontrer, comme on l'a fait cette année avec du cinéma hongrois ou du cinéma russe. Ça, c'est toujours important. Et puis, il y a une autre partie qui est vraiment passionnante, qui est la découverte de cinématographie qu'on ne connaît pas, qu'on n'a jamais vue. Les films d'Asie, par exemple, cette année, nous devions montrer à Cannes Classics un film, le premier film noir du cinéma thaï. Ça, c'est incroyable de voir des choses comme ça. Ou la première fiction en couleur du cinéma chinois. Ça, ce sont des choses extraordinaires. Et j'espère qu'à l'avenir, on pourra continuer à célébrer les grands auteurs, faire des redécouvertes aussi, parce que c'est vraiment important de dire « Ah oui, on avait oublié tel ou tel auteur » ou oui, le cinéma russe qui a une grande importance en France, c'est vrai qu'on n'en parle plus du tout ou pas assez. Et à côté de ça, de pouvoir se dire « Ah mais il y a du cinéma indien, il y a du cinéma thaï, ah mais en Australie, on n'avait pas parlé de ça. » Et donc de faire que grâce à Cannes Classics, on puisse découvrir totalement ces pans entiers du cinéma mondial, tel qu'un auteur, par exemple, comme Mark Cousins, le documentariste sélectionneur de festivals et aussi réalisateur écossais, contribue à pousser pour qu'on ait cette vision plus large de la cinématographie mondiale, véritablement mondiale. Allora, è un programma molto ambizioso, articolato in vari punti, come già avevamo fatto quest'anno Cannes Classic non si è svolta a Cannes, ma insomma ha girato un po' il mondo, qui in Italia si è vista all'Imagine Ritrovata a Bologna, la selezione. Allora sicuramente ci sarà una riproposta dei grandi autori, quest'anno erano Antonioni, Fellini, Godard,
perché è molto importante che questo avvenga, perché è molto importante che le giovani generazioni vedano questi film, perché ogni volta, ogni generazione deve fare delle scoperte, no? Anche noi a un certo punto abbiamo scoperto gli autori di qualche epoca prima e poi non bisogna mai darli per, come dire, per perfettamente conosciuti, perché poi c'è sempre qualcuno che viene dopo, insomma, che ha tutto il diritto di vederli nelle migliori condizioni possibili. E poi ci muoveremo sicuramente anche nella ricerca di cinematografie delle quali non si sa niente. Ero molto contento quest'anno che ci fosse il primo film di finzione a colori girato in Cina, cinema del quale noi conosciamo pochissimo, il cinema cinese è sconfinato, noi ne conosciamo, se va bene, un millesimo di quello che è stato fatto. Io, adesso questo non l'ha detto Joshua, lo dico io, ho lavorato nell'82 con Marco Muller a Ombre Elettriche, la prima rassegna di cinema cinese fuori dalla Cina che fu svolta proprio a Torino. Io ero il responsabile delle proiezioni e non ho dormito per 10 giorni perché passavo il tempo a vedermi questi film straordinari che non avevo mai visto, quindi insomma di scoperte se ne possono fare veramente molte. Lui ha citato anche un film Thai un noir del cinema, il primo noir del cinema Thai, insomma, che viene proposto, insomma, ci sono tantissime cose da scoprire. Il mondo del cinema noi lo conosciamo, anche noi che siamo cinefili lo conosciamo in minima parte, ed è giusto conoscerlo, soprattutto ed è giusto mostrarlo, e questa è la caratteristica che che rende così importante Cannes Classique. Ultimissima cosa, io vorrei che tu raccontassi se c'è, perché la gente pensa che la cinefilia sia fatta da persone che hanno questa passione, come uno può avere, che ne so, la passione per la raccolta di francobolli o cose del genere, ma la cinefilia in realtà come innesca anche un mercato, cioè prima tu parlavi di uscita in DVD dei film di Bava in Francia e così via, cioè questa attenzione è capace anche di avere un risvolto economico, che questi film diventano di nuovo dei film importanti dal punto di vista économique. Je dis que la cinéphilie, c'est une chose importante aussi du point de vue économique, c'est-à-dire que cette attention che il Cannes Classique o les autres festivals l'immagine ritrovata, il cinema ritrovato, l'immagine ritrovata è il laboratorio, il cinema ritrovato, quello che fanno è anche di creare, c'est aussi de créer un mouvement économique sur ça, non? La sortie des films en DVD, la programmation de la télé, tout ça, c'est important ça, non? Complètement. Alors là, je suis à 1000% d'accord avec toi. Les événements tels que Cannes Classics, tels que Venise Classics, tels que l'Imagine à Bologne créent un engouement parce qu'il y a du public et aident aussi économiquement véritablement les films à trouver des canaux de diffusion, à pouvoir être vus en festival pour des films qui sont un peu plus difficiles, à pouvoir ressortir en salle dans certains pays, comme c'est le cas en France, par exemple, où il y a quand même un marché, pas quand même, où il y a un marché très, très dynamique en termes de patrimoine et de ressortie en salle. On a un nombre de distributeurs en France qui est totalement incroyable, qui fait du patrimoine. En Italie, on a la Cineteca di Bologna qui est très très active, qui est vraiment très dynamique et qui aide aussi les films à sortir. Donc il y a toute cette impulsion de grandes entités, de grands événements pour que les films soient vus après à la télévision, en DVD Blu-ray, au cinéma, et puis on espère aussi sur les plateformes, parce que maintenant les plateformes sont très très importantes et il faut aussi les sensibiliser au fait qu'on a besoin de voir du cinéma de patrimoine, comme ça a pu être le cas dans les années 80 avec toutes les chaînes payantes qui sont arrivées en France, en Italie, au Royaume-Uni, en Australie, et qu'eux aussi soient sensibles au fait que le patrimoine, c'est capital. Pour moi, le capital doit passer par le cinéma de patrimoine doit pouvoir passer par tous les canaux. Le plus important, évidemment, c'est toujours la salle. Les festivals, la salle, pouvoir faire des événements, pouvoir accompagner des films, en discuter en cinémathèque, dans des ciné-clubs, dans des plus petits cinémas ou dans des grands cinémas. Mais c'est toujours la première chose, c'est de penser à la salle. Il faut qu'on voit les films d'abord en salle. C'est fait pour ça. On a vraiment cette passion de la salle. Et après, il faut être bien conscient qu'effectivement,
de la salle, ça ruisselle vers tous les autres canaux qu'on puisse voir. Et notre responsabilité en tant qu'organisateur de festivals ou d'événements en général, c'est vraiment d'aider les films à trouver des canaux de diffusion pour que tout le monde puisse les voir et le plus possible. Ecco, insomma, il discorso che ha fatto Gerald va proprio in anche la SIC, ma anche tutte le altre manifestazioni che si occupano del patrimonio cinematografico, dei film di repertorio e così via, hanno un impatto molto importante perché ci sono delle società, per esempio, che sono specializzate nella distribuzione di questi film in Francia, ma anche in Italia. Per esempio la Cineteca di Bologna distribuisce anche i film che vengono restaurati. In Francia ci sono delle società che appositamente fanno questo, e tutto quel lavoro che viene fatto nei festival e negli avvenimenti deve andare proprio in questa direzione, di creare un'attenzione anche commerciale, una vita nuova per questi film. Tutto però deve partire dalla sala, cioè dalla sala che può essere la sala del festival, la sala della cineteca, la sala di sale specializzate, ma la sala questi film sono stati fatti per essere visti in sala. Dopo la sala, se uno li vede bene, dopo possono anche essere visti appunto in DVD, sul computer, sul televisore, nella programmazione televisiva, ma è importante che il primo passaggio sia di nuovo la sala per restituire tutto il piacere dell'immagine di questi film quando vengono restaurati. Quindi è un compito molto importante, ma già si vede che c'è un mercato per questo, c'è a Cannes, c'è a Lyon, al festival che appunto al quale lavora proprio Geraldo Chossois, c'è in molte altre manifestazioni, c'è anche a Bologna, insomma, e tutte queste, è molto importante che si capisca che non sono, come dire, le pazzie di qualche esaltato, ma possono essere una maniera anche per recuperare dei soldi per l'industria cinematografica. Bene, io credo che possiamo ringraziare tantissimo Geraldo Chossois per questa bella conversazione, che purtroppo non è avvenuta di persona perché io non me ne sono sentito di venire, ma giuro che appena potremo questa conversazione la faremo anche più ampia e di persona. Grazie mille Gerard, ciao! Grazie.